Mi dissero che i morti assistono alle cerimonie, arrivano in punto, sono sempre alle spalle. Le donne hanno grandi cappelli e lunghi guanti blu, portano collane di grani bianchi, intangibili come rosari, non si avverte il loro passo lieve, non si sente il loro non odore tra gli invitati, non si vede il loro piede scalzo sul marmo, i morti camminano sulla terra. Si mischiano tra i capelli, scivolano lungo il collo, tra le costole, nelle vene, fino alle unghie del piede. Il giorno si posano sulla patina dei piatti o nel fondo dei bicchieri, in silenzio li beviamo. Grazie. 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 Grazie.